Callie, io non sapevo che avrebbero attribuito la canzone ai Duck. Il video e la musica dovevano essere una sorpresa per il nostro mesiversario. Davvero una bella sorpresa. Grazie. Callie, devi credermi, ti prego. Avete caricato la canzone Catching Fire sul canale dei Duck come se fosse vostra. Io non so proprio come abbiate potuto fare una cosa simile, sul serio. Callie!